Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti Quei cacchio so facili Benvenuti, manco mi sono accorto che avevo 400 soldi Compro un po' il pacchetto va Subito instant proprio Ok vediamo subito che esce Vediamo subito che esce Eeeh Schifo dello schifo dello schifo Ok ragazzi un pacchetto spregato Scusate se lo faccio ma Devo sistemare questo schifo Tu te ne vai Si confermo se no lo cliccavo E tutte le altre carte che ho trovato sono doppioni Quindi tutto disenchantato raga un pacchetto buttato lì E' lo schifo Ok ragazzi Eeeh sono arrivato a 10 E sono rimasto bloccato a 10 ragazzi Sono 3 giorni che so 10 non riesco ad andare avanti 2 giorni Vabbè sacco di tempo raga ho fatto un casino di partite Non vado avanti manco per il cavolo Comunque che dire Ah si la lista amici ho fatto una bella pulizia Tutti quelli che non loggavano da una settimana Che erano solo 8 Tutti attivi ragazzi 5 giorni 12 ore 6 giorni 4 giorni 13 minuti 21 minuti 4 giorni 6 ore 7 minuti 5 giorni 18 ore Io se non è inscritto una settimana non clicco Quindi ragazzi Ho pulito tutti Tutti quelli che non loggavano da una settimana sono fuori Eeeh Confermo queste carte perché mi piacciono E se volete aggiungermi ragazzi sono rimasti 8 posti Speriamo la settimana prossima qualcosa si pulisca Ok vediamo un po' che fa questo Prima te scegli Scegli Dai scegli Ok ragazzi ha scelto e non gli ho visto cambiare nessuna carta Cioè praticamente 7 hanno tutte le carte Ho fatto parte solo tempo Devo giocare questa subito Aspettiamo il turno 3 Non ho altro da giocare Finito Io ti do una bella curata Così si sente rilassato Così quando dopo gli farò il culo Sarà più tranquillo Non ci sarà un problema Ah simpatico Basta Sta per giocare qualcosa Vuole giocare Cristalletto del mana Sicuramente l'ama Quello ferito delle lame Blade Master Eeeh Magari uso pure l'avo da zero No non ce l'ha l'avo da zero Ok Ok Giovo questo Oh Belle carte Finito Ora penso lo curerà Penso Due Ok devo ammazzare tutto due raga Mi spiace Questo è male Ok ho perso Quando uno c'ha culo C'ha culo Se volevi confondermi Ci sei riuscito Stupido gioco Eppure troppo bene Ok Che cacchio ci faccio Sono le partite troll Proprio partite Raghetto Buf Vai raghetto Pensaci tu Ecco Bella Che razza di partite troll Veramente Il gioco mi trolla Ragazzi il gioco mi trolla Bravo sei forte Oh Questa è la via della vittoria Abbraccia No Ah si non muo Meno male Pam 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 Stai via della vittoria Aspetta non serviva Che attaccavo Con il draghetto Lo sapete perché? Perché con il draghetto La rigenera 4 Diventa infliggi 5 Perché il draghetto Dà più di un nome Silvanas Morta Silvanas Ciao Silvanas Ci mancheremo anche per niente Non mi spiace Non so che sta succedendo Sei rivoltata la partita Sto ancora campando Non so come Che cavolo succede? Tanto perderò Non c'è dubbio Sto all'ifire Non tolgo becchi in faccia Non tolgo a nessuno Gioco qualcosa piccolo prete Non mi dico che io ho rovino Tutte le combo Dovendo i mostri Eh certo Sì Certo Come no No io levo dal cavolo Però Il problema è a rischio poi Anche sempre Non mi culo De 7 di vita C'ho 7 vita in più raga Ci sta Ci sta Isera o Ragnaros Raga Decisione rapida Isera o Ragnaros Isera o Ragnaros Isera o Ragnaros Isera o Ragnaros Isera Non ho giocato niente Isera Vai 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 5 danni Bam Esploso Mamma mia ragazzi Bam Ok Sono fomentato adesso Scusate le emozioni Ma sono Butto Ragnaros Cattivo Cattivo Ha passato il turno Non c'è niente da giocare Io rovino tutte le tattiche Il fuoco Come i purifichi E la rivolta Delle leggendarie Che carta Mi dai Un'altra Dai un po' De fantasia Però Non voglio Se carta Boom 8 in faccia Sono fomentatissimo Sta partita Di cose improbabili Impossibili Cioè Avevo perso Non so come ho rivoltato La partita Scusa Guarda è forte Adesso Perdi Perché ti sta bene E gioco questa io La gioco? 5 danni a tutti Trani sera La gioco? 4-5 Gli amazzo quella instant Ah poi non posso giocare Di sera però Io gioco un'altra di sera Ah no aspetta però Facciamo così Facciamo un po' De bordello Sì sì Fammo così guarda Fammo un bordello Non prega niente Fammo un bordello Fammo un bordello Fammo un bordello Casino Casino Io rubo altre carte? Gioco lui Gioco lui Donerò un eterno riposo Oh finalmente Una carta decente Un drago di smeraldo Che ci sta tutto Mi sa che Se l'ha vista un po' brutta Questo piccolo prende C'ha un po' di problemi Di livello di logistica Ok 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 sera Ha più vita di prima Adesso Io non vorrei farti notare Questa cosa Ma È successo Ehi sera Quanta vita C'ha 12 più 3 più 2 C'è 17 C'è un drago di zaffiro In gioco Non vorrei dirti niente Dovresti tipo Tenerne conto Oh Beh Scusa Si è curato Terribile Dai Dai la gioco Giusto a sfregio Dai per farlo Rosicare Dai Fini partita Ultimo turno Oh 5-5 Bella Oh 2 2 10 10 L'incubo ragazzi 5-5 Il servitore All'inizio del tuo turno successivo Viene distrutto Sta panicando Sta pescando carte a casa Tanto per salvarsi Guardano Povero No Mi costa una 5 Che mi frega Il gioco lo stesso No Ho un'idea ancora di più figa ragazzi Guardate Guardate come l'ho ucciso Guardate Adesso lo faccio così chiaro Guardate Guardate come l'ho ucciso Guardate che faccio Guardate come l'ho ucciso La rischio però Potrebbe non funzionare No Si è reso Stavo per farla No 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 Vittoria Ok E' stata emozionante Questa partita Particolare Wow E' stata molto particolare Ok Prossima partita ragazzi Me ne faccio un'altra a volo Massi Macchissini Un degno avversario Figo Un lock dorato Figata Io me la tengo queste carte Potrei sostituire lui Ma me la tengo Perché ce n'ho solo uno nel mazzo Mi sa tipo di carta rara del mazzo Capito E' una carta del mazzo Però è una carta rara Perché C'era solo uno Chissà che tipo di lock è Magari è un aggro lock Che gioca al lanciatore di coltelli Di prima mano Immagini Ah ho giocato lì Avrei preferito Un lanciatore di coltelli Cos'è? Che lanci? Tocca a me Tocca a me Tocca a me Voglio vedere se mi manda Un lanciatore di coltelli Perché almeno Gli uccido E' la carta principale Eccolo Cerca Oh dorato Dorato Oh mio dio Oh my god Oh Più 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 Le scintille ragazzi Più Più Le scintille Mamma mia Muore tutto Scintille ovunque Eh mi preoccupa questa carta raga Mi farà due a turno Io non riuscirò a reggere più di tanto E adesso lui ci metterà il carico da 18 appunto Ecco Dai su Mi ci verrebbe tipo una pretesa Oh lui Lui è la soluzione Al prossimo turno lo gioco No devo giocarla adesso Vabbè fin niente Gioca al prossimo Lui avrebbe potuto salvare Dove giocarla adesso Sbagliato sapete Adesso lui gioca un altro mostro E mi mette in difficoltà Un altro Guarda dai guarda che culo Ho un pescato adesso Ma non sei forte Sei uno scuola di me Olinova Olinova Vai Ancora me E io Boom No Anzi si Non ci penso due volte Non reggerò ancora molto eh raga Non reggerò ancora molto Però posso farcela Posso ancora farcela Se credo in me Ah quanto mi viene voglia Derubaglielo quel becchino Anche quella con scudo divino Uh che bella carta Dorata Guardiana d'argento Guarda questo che mazzo che c'ha C'ha speso i miliardi E rivolto al salvatore No non c'ho carte magia Quindi me la don faccia Un guanitore Un guanitore Trevi da me Ok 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 Questa giocata posso reagire ancora un po' Ok Sicuramente col golem Mi attacca diretto Se mi attacca diretto Io lo rubo immediatamente Proprio instant Perché è full vida Se mi attacca diretto Un golem sano Me lo prendo instant Proprio non ci penso due volte Sarebbe un'arma No Che fa Ok Sì bella Il golem sano è mio Dai dai Poi prendo il golem sano E gli attacco il tizio lì Due tizi esplosivi Potrei giocare questa Ma me la tengo Per quando pesco una tizia Raga mi serve la maghetta Quella lì Che quando curo pesco una carta Subito mi serve Se non la pesco La vedo brutta Ecco ti pare Insiste diretto Non molla questo Dai la maghetta Che pesco una carta Te prego Te prego Te prego Non gioco niente raga Perché voglio la maghetta Mi ritengo tutti feriti Se adesso la pesco Gioco questa Bordello ho vinto Devo pescarla Se la pesco Vittoria 100% Così vittoria 90 Che lui potrebbe ancora Inventarsi qualcosa Però è in mano mia La partita Da quello che c'è in gioco In mano mia Ecco Sta panicando Ok Non sa più che fare C'è una carta di merda In mano Perfetto Ma io di così Non potevo andare Veramente in panic mode Lui Va benissimo GG Bella partita Bella giocata Sta inventandosi qualche combo Non so quale combo C'è tre carte in mano Che puoi fare? C'è ora un provocazione Che c'è? Ah E che fai? Ho zero mana? Chiedo scusa Bella giocata Ok ragazzi Mi ha spaventato assai Sto lock Però alla fine Sono riusciti a vincere Ok ragazzi Seconda vittoria di fila Potrei andare in serie Uh Ragazzi ci provo Ragazzi se vinco vado a 9 Ok ragazzi Questo sarà un video molto lungo Ma non mi interessa Ci provo eh raga Se vinco vado a 9 9 di airstone Lock 9 Cioè sta season Non ci sono mai arrivato Sta season Oltre i 10 Non sono andato Perché proprio Perso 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 E perso C'è nessuno online Sono in incognito Shhh Non c'è nessuno Ok dai Nessuno mi viene Adesso posso andare a 9 Senza che nessuno mi nota Non sto mica registrando No non mi vedranno mica Migliaia di persone No Ok Ma scherzi No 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 Sono da solo io Proprio Rex Dai È l'unica classe Che non batterò mai Ecco Sono scelto senza volte E draghetto Non serve nessuno dei due Questa me serve Questo lui Più o meno Mi serve la pretesta A Ucinai Che non ho preso Te pare Ma giustamente Allora Primo turno Gioco lui senza dubbio E al secondo Gioco lui Sperando di Pescare qualcosa di figo Copia due carte Del mazzo dell'avversario E le mette nella tua mano Perché non la conoscesse Sta carta è veramente figa Figherima Perché poi fa Le combo incrociate Con le Oh Bello lui Bello Tu mi servivi proprio Sai piromante selvaggio Benvenuto in gioco Benvenuto in gioco Benvenuto in gioco Adesso mi servirebbe Un'altra magia Che non sia questa Perché questa cura Quindi non mi pare il caso Di curare gli avversari Che faccia Tipo quella lì Due danni Tipo direi Anche questa è considerata Una magia Ragazzi Tu giochi questa E poi giochi questa Esplode Ok E questa era Tutta la tua tattica A me va bene Cioè te l'ammazzo Non è quello il problema Però Non volevo Sprecare così C'ho paura Che mi giochi i cani Al prossimo turno Me la rischio Se mi giochi i cani Potrei perdere Rischio raga Si rischio No non rischio Si rischio No non rischio Si rischio Non rischio Da sto cavolo Da Da va dire Ma la so rischiate Ragazzi Se giochi i cani Potrei perdere No Bene Ah Però mi ammazza lui E ora come io l'ammazzo Sa bene Però non è un problema Ragazzi Basta che arrivo a 5 Basta che arrivo a 6 Di mano E poi tiro questo È una situazione Un po' nì Oh Evoca una bestia casuale Bella carta Anche il test di tela È una bella carta raga Quando morirà Se faremo due risate Immaginate Ma c'è King Crash Figata Aspetta Vediamo Vediamo Non ci eccitiamo Troppo per nulla Vediamo cosa fa Il nostro avversario Sicuramente giocherà Una bestia Questo mi farà Quattro diretti Io pescare la carta Che costa un mano E fa due danni Ma no Ma scherziamo Per favore Se volevi Fammelo del culo Ci serve Benissimo Continua a pescare Carte inutili Benvenuto Mi aspettavo di trovare tutto Tranne che te Piccolo Cinghialotto Sei stata una Una manna Da dove Non lo so Raga ho paura Del l'antern Mi fa il culo L'antern Devo giocare tutto subito Devo giocare questo Che mi cura Senza molto mutante Che copi qualcosa Devo proprio andare In panic mode Contro l'antern Spammare carte A voi Ecco appunto Vedi Guarda che mi gioca Questo Cheater Ti prego Fammi pescare la cenai La cenai pries La cenai No però lui va bene Lo stesso Non la cenai pries Ma va bene Va bene Perché Mi faccio così Vediamo come esce Ah Non è male quel grizzly Un po' schifo Però non è male Ok c'è questa con due di vita Che dovrei riuscire a ucciderla Magari questo Non lo so Vediamo Vediamo che gioco lui Cioè in teoria Più la partita si Protrae Cioè più dura la partita E più possibilità io ho di vittoria Perché il prete è una classe Che gioca avanti Con il mana La questione è Avere le carte da giocare Se non pesco la tizia Che quando curo Tutti i servitori perdono Perché hai tolto furtivi Dal tuo servitore Sei matto Non le sarei tolta da solo Matto Attaccami Attaccami Uccidi lì Uccidi lì No mi attacca con l'eroe No No Dai mi serve una cenai pries Subito Ecco A un cenai pries Vieni fuori Please Perché perdo Altrimenti perdo No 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 Quella che c'era Non c'era Sotto questo Se non pesco la carta E io non posso Niente Come giocare La bestia Quella grossa 6-5 Alto crini Delle savane L'alto crini Delle savane Sapete che glielo copio Sì sì Glielo copio sì È ovvio che prendeva il cindiale Ma certo Ma scherziamo Anche io che pretesi Sta giocando dalla mano Trappola Soccreto Lo faccio Bravo Sei forte Un applauso Carte che sto pescando Che mi serve questa adesso Niente Mannaggia Speriamo che l'ho messo in difficoltà Questa carta Speriamo No Per niente Pareva Devo giocare Forza questo E togli questo dizio Fai altri 4 Altri 3 No Massacra E devo copiare Questo coccari Che uccide io Che male Che mi sta Fai Che mi serve Sta carta Che mi serve 6 Lui mi fa 2 3 Che Che mi invento Eh ciao 3 4 5 9 10 11 Devo Pensarci E devo copiar Quello che ho carica Uccide quello che ho carica Però c'è il segreto Assicuro che il segreto È quello lì Che quando attacco Torna in mano Devo pensarci bene a cosa Non devo pensare a niente Ho perso Non riesco Andando sotto al 10 Niente Trovo gli hunter E perdo Perché Sono sculati Io c'ho Guarda che carte Nel mano Che c'ho Quello infligge Due danni Dove cacchio sta Gioco lui Carico Ma che carico Mando vado Per fratte Ci proviamo 3 4 5 6 7 Rimango con 1 Di vita Basta Tiro una carta Che fa 1 Ho perso Guardate che partita È assurdo Non ho nulla da giocare Nulla Assolutamente nulla E non c'ho nessuna carta Che mi potrebbe far vincere Pippo e paperino Ecco Beh Adesso che faccio Ecco Va bella sta carta Utile Adesso ho vinto Guarda Guarda che carte Due di questi Non è possibile Non è basta Non mi curo Poi se gioco questa Non mi curo Mi devo curare Che cavolo Ma invento Quattro danno Lui mi fa 5 Neanche volendo Posso fare niente Lui mi fa 5 6 Vado a 6 Manca 1 1 Un'ultima Non è possibile Basta Mi arrendo Beh sì Adesso Vaffan Basta Adesso è uscito Bravo Applauso Mandi cani Fammi perdere il suo tempo Oh è rotto il cazzo Basta Bimbi minchia Voi riperto Dei bimbi minchia Te muovi Mi hai sconfitto La luce ti brucerà Vabbè ragazzi Per questo video è tutto Eeeh Non scendrò mai Stasì sono bloccato a 10 Fine Per questo video è tutto Ci vediamo nel prossimo video di Ersto Ciao a tutti Ciao ciao